Grazie, ma veramente io non dovrei accettare, ma la buona educazione mi impone di accettare. Sì, grazie. Comunque, comunque, Rosy. Non bere! Che c'è? Carmiana? Tu, bevi. Che succede? Hai capito? Questa mi faceva secco. Al contrario, ho voluto dimostrarti che ti sono amico. Ah, sì? Tu puoi bere, non aver timore. E vedi? Lo so, lo so. A Roma dicono che ho approfittato di Cesare. Ma chi può dire una cosa simile? Lo dicono tutti. Ma ho soltanto subito torti. Mi sono state negate intere province. Per esempio, Cipro. Cipro? Sì, è un'isola. Eh, scusa, io sono un po' ignorante in geografia. Dove resta questa Cipro? Qui. Ma no. Nel mio cuore. Ah, sì? Ascolta, ascolta come batte solo a sentir nominare Cipro. Terra degli avi miei. Isola di sogno e d'amore. E Roma me l'ha tolta. Che c'è? Chi è? Che dicevi? Scusa. Anche la Fenicia. La Fenicia? Sì. Un'altra isola? No, una regione fiorante, rigogliosa. E dove si trova? Un po' più giù di Cipro. Ah, sì? Sì. Ma guarda questo, dove c'ha le province? A sud, verso la Giudea. E anche la Giudea. Oh, quante terre, quante terre. Quante?